Cinque passi. Solo cinque passi e tutto avrà fine. Quest'ombra di paura che cammina fedelmente al mio fianco, questo dolore che ha intrecciato le radici con le mie viscere, questo retrogusto salato che annega negli occhi senza concedere più conforto, finirà tutto. Non devo far altro che cominciare a contare.